Portami a sentire le onde del mare, portami vicino alle cose lontane. Sulle note della canzone che amava tanto, rondine a guinzaglio di ultimo, in tanti hanno voluto salutare Marco. Le carezze della mamma, le lacrime dei familiari, l'abbraccio degli amici. Tanto torneresti in qualsiasi momento. Portami dovunque, basta che ci sia posto per un sorriso e qualche vecchio rimpianto. Dove vuoi, non dove sai, dove esisti e non ci sei. E poi le parole delle cugine che con lui hanno vissuto momenti meravigliosi. Ho tanti bei ricordi con te, anzi, tutti abbiamo tanti bei ricordi, che custodirò gelosamente nel mio cuore. Ti ricorderemo come quel ragazzo con la battuta sempre pronta e che amava tanto stare al centro dell'attenzione, ma soprattutto non potremo mai dimenticare i tuoi capelli, o meglio dire il tuo ciuffo, che a modo suo era sempre in ordine, ma che in realtà era solo un ammasso enorme di capelli neri. Ti prometto che continueremo a ridere e a fare festa come tu hai sempre fatto e come volevi, ovunque tu sia. Ciao Marco, le tue cugine Chiara ed Elena. Marco, i suoi 22 anni, tanti sogni nel cassetto, impossibile accettare una tragedia tanto grande, strappato all'affetto della sua famiglia a causa di una meningite fulminante, i ricordi dei suoi compagni di classe. Quando in gita a Olimpia abbiamo deciso di lasciare fisicamente qualcosa che ci appartenesse e che ci identificasse come amici, intendevamo fermare il tempo ad un momento che durasse più di una vita. E sarà così. Ti cercheremo tutti i giorni, nelle cose che vediamo e nelle cose che facciamo. E se mai non ti troveremo, sapremo con certezza di trovarti vicino all'albero in cui abbiamo lasciato quel bigliettino. Sarai lì con un pallone da calcio e la tua solita spensieratezza. Le maglie del calcio, la sua passione per il Milan e per la sua squadra, la Virtus Castelfranco Calcio a 5, ed il suo sorriso, quello che nessuno potrà mai cancellare.